musica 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 ma lo dobbiamo gratis o pagatelo? musica musica ma c'è stato il video ma c'è stato il video musica Sì, è stato via sotto la macchina, è stato via sotto la macchina Ma lui è stato via sotto le macchina, è stato via sotto la macchina Devi onorare la macchina No, cosa è? Non d'avete lo scopo? No, non d'avete lo scopato? No, non d'avete lo scopo? No, non d'avete lo scopo? Oh, buvo, Luca, Prospiè, Sivale Vieni, hai... Il ha un' davanti, uon te le hai livicioni Bello! a Oh Oh Guarda che hanno pagato per questo lavoro Grazie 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 Ciao Grazie